la cosa più bella di questa esperienza è l'aver cantato la canzone della disney per eccellenza che è when you wish upon a star e che in italiano è una stella cade una grandissima responsabilità però un sogno mi sento il settimo cielo per questo ora come allora è la fata turchina è l'emblema del sogno e del desiderio però adesso con sinti arrivo abbiamo una fata turchina molto più rock molto più contemporanea con un look molto forte e importante allo stesso tempo molto delicato e quindi la personificazione del sogno in occhio esce il prossimo 8 settembre su disney plus in occasione del disney plus day personalmente penso che disney plus sia una cosa incredibile sia una delle invenzioni fantastiche degli ultimi anni perché sono un appassionata di classici soprattutto per i ragazzi più piccoli hanno la possibilità di attingere a questo immenso archivio e questo bagaglio culturale soltanto diciamo con un clip